muore a 21 anni. Orribile fine per Federica Drigo, dipendente del bar Roma di Monaco di Baviera, deceduta in un incidente stradale accaduto nei pressi di Bibbione. Il servizio è firmato da Rosario Padovano. Drammatico incidente stradale poco dopo le 5 sulla provinciale 74 a Marinella di San Michele al Tagliamento, non lontano da Bibbione, nel Veneziano. Una giovane donna, la 21enne Federica Drigo, residente a Giussago di Portogruaro ma emigrata in Germania, ha perso la vita in un terribile scontro frontale. Alla guida di una Fiat Panda, la Drigo si è scontrata con un'auto sulla quale viaggiavano una coppia di kosovari residenti proprio a Giussago, marito e moglie, ricoverati in gravi condizioni ma fuori pericolo all'ospedale portogruarese. Federica, dipendente del bar Roma a Monaco di Baviera, stava trascorrendo un periodo di ferie in Italia. Pare a quell'ora stesse tornando proprio da Bibbione. Una delle due macchine coinvolte avrebbe invaso la carreggiata opposta per un colpo di sonno del conducente. Su questo aspetto della dinamica però stanno conducendo i rilievi gli agenti del nucleo radiomobile della compagnia Carabinieri di Portogruaro, giunti sul posto per i rilievi. Lascia nel dolore il padre Remigio Drigo, uno degli animatori della festa dell'unità di Giussago, la madre Marinella Terrida e il fratello Matteo, più giovane di un paio d'anni. Lutto anche in Consiglio Comunale perché Federica era parente del capogruppo della lista Portogruaro Che Vogliamo, Sara Moretto, e del consigliere della lista Cittadini, Laura Terrida. Federica era nata il 24 marzo del 1989, proprio quasi un anno fa morì un coetaneo, Ludovico Mazzarotto. Troppe vite giovani spezzate sulla strada del portogruarese.